www.feyyaz.com io lo so io lo so Francesco andiamo a giocare Francesco è rimasto appantanato nella fossa del leone la fossa del leone accello per Francesco andiamo a vedere che c'è uno sotto e c'è uno sotto direva che c'è una serata le neve la terra il tratto alzare si Allora qua attaccati io ho un buco è un buco brava francesco vai vai a me la rocca con donne Antonio è l'unico che c'è Ehi, questo va come una freccia Aspetta Antonio Oh, che si è andato? Andi! Devi andare dietro Si è rimasto Piano Andi, calma No, prendi le guaglioni andi Andi, andi via Andi, andi via Andi, andi qui Stai vicinando a te Mi sono ancora armati Prego Antonio Ah, prima, dappate!